C'era una volta, in una vecchia fattoria, una famiglia di anatre, e mamma anatra aveva appena finito di covare la nuova nidiata. Un bel mattino, sei vispi e natroccoli uscirono pigolando dai gusci d'uovo, ma un uovo un po' più grosso degli altri non si apriva. Mamma anatra non si ricordava di aver deposto quel settimo uovo. Come era arrivato fin lì? Non ebbe tempo di chiarire i suoi dubbi, perché l'uovo ritardatario si aprì. Uno strano natroccolo dal piumaggio grigio, anziché giallo, si affacciò a guardare la mamma perplessa. Gli anatroccoli crescevano rapidamente, ma mamma Anatra aveva un cruccio. Non riesco proprio a capire come questo possa essere mio figlio, brutto com'è. Infatti, l'anatroccolo grigio bello non era, anche se mangiando più degli altri stava diventando più grosso dei suoi fratelli. I giorni che seguirono furono sempre più tristi per il poveretto. I fratelli non volevano giocare con lui perché era goffo e sgraziato, mentre tutti gli altri abitanti del cortile lo prendevano in giro. Insomma, si sentiva solo e triste anche se mammana tra ogni tanto lo consolava. Povero brutto figlio mio gli diceva, perché non sei uguale agli altri? Il povero natrocolo era sempre più infelice. Di notte continuava a piangere di nascosto. Si sentiva abbandonato da tutti. Nessuno mi vuole bene. Qui tutti mi prendono in giro. Oh, perché, perché non sono uguale ai miei fratelli? Una mattina all'alba scappò via dalla fattoria. Nel laghetto dove si fermò, cominciò a chiedere in giro a tutti. Conoscete degli anatroccoli che hanno le piume grigie come le mie? Ma tutti scuotevano la testa. Brutto come te, non conosciamo nessuno. L'anatroccolo non si rassegnava e continuava a chiedere qua e là. Arrivò a uno stagno, e due grosse ocche granaiole, alla stessa domanda, dettero la stessa risposta. Anzi, lo misero in guardia. Scappa, scappa da questo posto, è pericoloso, ci sono in giro i cacciatori. L'anatroccolo adesso rimpiangeva di aver lasciato la fattoria. Finché nel suo girovagare capitò vicino a una casetta di una vecchia contadina che lo afferrò. Lo metterò in gabbia, speriamo che sia una femmina che faccia tante uova, disse la vecchia che non ci vedeva molto bene. Ma l'anatroccolo non faceva uova. La gallina lo spaventava continuamente. Vedrai che la vecchia, se non riesce a fare uova, ti mette in pentola. L'anatroccolo piangeva, finché una notte, approfittando della porta aperta della gabbia rimasta socchiusa, scappò. Era di nuovo solo. Si allontanò più veloce che poteva dalla casa finché all'alba si trovò in mezzo a un folto canneto. Se nessuno mi vuole, resterò nascosto qui per sempre. Il cibo non mancava e l'anatroccolo cominciava ad essere più tranquillo, ma soffriva di solitudine. Una mattina all'alba vide volare sopra di lui dei magnifici uccelli bianchi dal collo lungo, il becco giallo e le grandi ali. Oh, potessi per un giorno solo essere bello come loro, esclamò l'anatroccolo ammirandoli da lontano. Arrivò l'inverno e l'acqua del canneto si ghiacciò. Il povero anatroccolo abbandonò il suo rifugio per cercare un po' di cibo nella neve, ma poi cadde stanchissimo finché un contadino di passaggio lo trovò e lo mise nell'ampia tasca della sua giubba. Lo porterò ai miei figli che avranno cura di lui, poveretto tutto gelato, disse il bravo uomo. A casa tutti accolsero bene il nuovo venuto, e fu così che l'anatroccolo si salvò da quel gelido inverno. Ma a primavera era diventato così grande che il contadino si decise lo porterò allo stagno e lo lascerò libero. Fu allora che l'anatroccolo vide la sua immagine riflessa nell'acqua. E. Possibile. Come sono cambiato. Non mi riconosco più. Il volo di cigni tornò dalla migrazione e planò nello stagno. Quando l'anatroccolo vide i nuovi venuti, si accorse che erano come lui, e ben presto fece amicizia. Siamo cigni come te. Dove ti sei nascosto fino adesso? gli chiedevano cordiali. È una lunga storia, rispose il giovane cigno ancora stupito. Ormai nuotava maestoso in mezzo ai suoi simili, finché un giorno sentì alcuni bambini nella riva. Guardate, guardate quel giovane cigno, è il più bello di tutti. Si sentiva ormai tanto tanto felice.